Amore impossibile Aumentare e, se ti vedo, mi sembra quasi di sentirlo scoppiare Le perle bianche che illuminano il tuo sorriso Rendono ancora più bello il tuo dolcissimo viso I tuoi occhi più profondi del mare Non riescono a nascondere quanto sia dolce chissà tanto amare Ed è per questo che per te ho perso il lume della ragione Penso, rido, piango E ascolto la tua voce che mi pare quasi una canzone Con te ho ritrovato la voglia di lottare E l'immensa gioia di poter come non mai amare Ti amo, dolce angelo Ed anche se questo sentimento per sempre sarà celato Sappi che, come te, nessuno ho mai amato